gente, indovinate chi è di nuovo tra noi stasera, direttamente da Def Comedy Jam, il mio amico Reggie Warrington. Un bel applauso! Lo odio quello, lo odio, è un essere ripugnante. Almeno dagli un'occasione. È il tuo mondo, cane! Io sono solo uno scoiattolo in cerca di pigne! Che succede? Che succede, fratello? Ho detto che succede! Non mi hai sentito quando ho detto che succede? Ah, cacchio, le donne fanno shopping! Le donne fanno shopping! Non puoi impedire a una donna di fare shopping? Oh, vediamo un po' chi entra in pubblico stasera. Oh, guardate, guardate un po' quell'uomo bianco lì, guardatelo. Non potete venirmi a dire che quello non ha un piffero nano. Già. C'era talmente piccolo che ci servono le pinzette per pisciare. Ci servono le pinzette per pisciare. Le pinzette sul pisello. Va bene, una serata focosa per il fratello. Oh no, guardate qui. Questo proprio... questo... Soffoco! Non respiro! Non respiro! Soffoco! Ok! Cosa, fratello? Vieni qua, si è ammazzato, fratello! Ho fatto una super manovra antisoffocamento! Ti dispiace aspettare la battuta finale, fratello? Scusa tanto, amico, solo che sei troppo, troppo forte! È uno spiscio come riesci a prendere il difetto di una persona e rigirarlo! Sei bravo! Per esempio, scegli una persona tra il pubblico e dici: ehi, guarda il tuo piede! E tutti si voltano a guardarla e cominciano a ridere! Fai scattare delle risate, farai strada, raggiungerai la vetta! Sei il prossimo Lenny Bruce, amico! Sei troppo, troppo forte! Beh, devastante! Grazie, grazie, sei geniale! Funzionerebbe anche con te, Reggie! Sì, funzionerebbe se io dicessi: guardate le gengive denti di Reggie, mi sa che sua madre è andata a letto con Furia, il cavallo del West impotente! Ridono tutti perché immaginano tua madre nella stalla! A grattare le palle al cavallo che si infuria e fa... Guarda che sto facendo, Furia! Guardami! Tu prendi in giro me! Tu vuoi prendere in giro Reggie? Sono i tuoi denti, Reggie! Non so se nitrirti oppure calciare in porta, amico! Ehi, Reggie! Ho fatto gol! Ho fatto gol! Ehi, amico, che problema hai con l'alito? Riesco a sentirlo da qui. Il tuo alito puzza talmente tanto che la gente preferisce le tue scoregge. Però c'è puzza di merda. Tu senti puzza di merda, eh? Sì, c'è puzza di merda! Ehi, adesso sei andato oltre, amico. Vedi, prima non ho detto niente perché a me piace la gente di colore. Ma è giunta l'ora di fare il nero. Proprio così. Adesso mi tolgo i guanti bianchi. Non farmi male, eh? È giunto il momento per Reggie di stendere la tua mammina. Sì! Forse è giunto il momento per Reggie di parlare un po' della tua mammina. È tutta tua, Reggie. Tua madre è talmente grassa che quando vado a McDonald's paga con la Chichon Card. Ok, battute sui ciccioni! Battute sui ciccioni! Va bene! Tua madre è talmente grassa che ho dovuto circumnavigare l'Africa per conoscerla da chiappa a chiappa! No, no, fermi! Tua madre è talmente grassa che dopo aver fatto sesso, non so, sesso vivo, sesso morto! Tua madre è talmente grassa che è caduta nel Grand Canyon e l'ha otturato! La mamma di Reggie è talmente grassa che per mettersi lo smalto ai piedi usa la confezione da 2 litri! Sì, da 2 litri! Prendi 3 e paghi 3! Ehi, scendi dal palco, amico, tu non sei un addetto ai lavori! La mamma di Reggie è talmente grassa che il suo gruppo sanguigno va dalla A alla Z! Sapete una cosa? La mamma di Reggie è talmente grassa che la misura della sua cintura è l'equatore! L'hai capita? L'equatore! Ok, un bel applauso al culone della mamma di Reggie e al fratello Nero che stasera è stato uno spasso! Sì, ci siamo sputellati! Ora basta! Silenzio! Non accetta più queste stronzate! Hai parlato fin troppo di me, amico! Ho tentato la via della pace, ma è arrivato il momento per Reggie di smambare il tuo culo! Mamma! Mamma! Oh, Reggie, ho sentito parlare di trecce con perline, ma trecce di merda!
Quelli non sono i tuoi capelli. Levati quella massa di merda dalla testa, scemo. Voi ragazzi andate troppo oltre con questa comicità. Fatti sotto. Che roba è? Ah, è karate, fratello, karate metropolitano. Oh, e di quale stile si tratta? Ah, si chiama stile ti spaccolano. Oh, cazzo. È uno stile che proviene dalla strada. Oh, avanti, avanti. Tu sei veloce, ma io sono più veloce. Sono più veloce. Allora ti faccio vedere. Signore e signori, io e Reggie vogliamo dedicare una canzone a una signora molto speciale che è qui stasera. Amare te è semplice perché sei bellissima. Reggie? Sei proprio bravo. Ladies and gentlemen, Reggie sta per lasciare il locale. Grazie e buonanotte. Grazie di cuore, grazie di cuore. Oh, per favore, no, basta così. Ehi, chi mi ha dato il pizzicotto sulle chiappe?